Siamo stra-super-mega felici di poter ritrovare ancora con noi Michael Bublé. Grazie, mi prende da fofe, Marcella, è mia madre. Puoi dire una cosa molto dal profondo del cuore, che noi siamo contenti di averlo con noi, anche se parla sempre un po' in bergamasco. Però voglio dire, alla fine della fiera ci si riesce a fare, almeno a capirsi, a dirgli che gli vogliamo proprio bene. E dopo è difficile quando c'è qualcuno, figa, che non si capisce un cazzo quando parla. Che uno è il nostro, poi il due è il secondo e poi dopo il tre, vero? Allora io non è che dico sotto qua che puoi mettere a parlare lì insieme, scusa un attimo al bublet, ancora in maniera qua, perché questo che, ascoltami, che l'albio lì ha detto che praticamente è che tocca lavorare, per conto che non capisci mai il negozio quando parla, capisci cosa ti dici, cioè la storia è una percresa. Puoi fare cosa è, alzomia, ma c'è sempre anche quella volta, che praticamente quando paghi dei carri alla radio, ma c'è tira il sifo, cioè alzomia, non c'è, figa. Ma forresti, è io. Non pensi alla urna di amicizia, perché giuro, guarda, alma linafonca di medande, alma fregaletta anche in finale, alla mambo, a che ria. Cioè praticamente questo qua, in giro matto, figa, ha detto che quando arriva qua che passa dentro... Gli viene sul ceppo. È una roba fisiologica, il guy, figa, gli viene fuori, non c'è un cazzo da fare, cioè così. Ma non gli ho mangiato i formaggi? Cristo, non mi ricordo mai niente quelle robe qua, io divento matto, c'hai presente? Cosa vuol dire? Che non ti ricordi un cazzo. Non sono abituato, comincio a pensarci, divento matto, io figa per quelle robe qua, mi prendo la testa. Stai tranquillo un attimo, diventa matto per i formaggi. Eh, ho capito, figa, ma a me, chiusami i menù, ciao, a me il dico che entri con quelli che parlano dei formaggi tutta la mattina, che sto chiede o zelo, ti ardui mia un po', figa. È così, cioè... Sei un pestato. Cosa ridite, che io ho quel problema lì, non devi smettere di dire io non mi interessa. Ecco, adesso io vado a casa. Buona.